Partiamo dall'inizio. Chi è esattamente la madre e in che senso è intrinsecamente diversa dalle altre donne? Può sembrare una domanda semplice, ma in realtà mette in discussione i concetti di fondo cui fa riferimento alla comunità degli psicologi e degli psicoterapeuti. Nella mia qualità di psichiatra ho osservato e curato genitori e bambini durante tutto il corso della mia vita professionale. Per quasi 30 anni ho condotto ricerche sullo sviluppo psicologico nella prima infanzia. Ho studiato da un punto di vista clinico la relazione madre-bambino e ho lavorato con mamme e bambini che presentavano disturbi relazionali. Fino a non molto tempo fa avevo sempre pensato che la madre fosse semplicemente una donna con una responsabilità in più, che le richiedeva azioni e reazioni nuove. Certo, la presenza di un bambino la costringeva a sviluppare un repertorio inedito di emozioni e di comportamenti, ma ero convinto che restasse essenzialmente la stessa donna che era prima dell'arrivo del piccolo. Tradizionalmente i componenti della comunità psicologica, siano essi uomini o donne, nel loro lavoro con le madri hanno sempre fatto riferimento ad alcune teorie comunemente accettate, che per la maggior parte si basano su principi generali valevoli per un ampio spettro di persone e di modalità di funzionamento psichico. Nella loro ricerca di regole generali, gli psicoterapeuti hanno maturato la convinzione che tutti abbiamo un'organizzazione psichica di base, cioè un assetto mentale capace di spiegare il nostro comportamento e valido per l'intera vita. È grazie a questo assetto che ciascuno di noi riesce a organizzare la propria vita mentale. È il nostro assetto a determinare ciò che riteniamo più importante, ciò a cui siamo più sensibili o gli aspetti di una data situazione che notiamo maggiormente. Esso stabilisce ciò che suscita in noi piacere ed eccitazione, paura o noia, influisce sulle nostre scelte e sulla nostra tendenza ad agire in un modo piuttosto che in un altro. In sostanza organizza la nostra vita mentale e fa di noi degli individui coerenti. A seconda del loro orientamento, i professionisti della salute mentale, uomini o donne che siano, fanno riferimento al complesso edipico, a una personalità sicura o insicura, a un carattere più o meno portato alla dipendenza e utilizzano queste teorie per aiutare la persona in questione a comprendere il proprio assetto mentale. In ogni caso, indipendentemente dalla teoria adottata, la maternità è sempre vista solo come una leggera variazione rispetto all'assetto mentale preesistente. Nessuno ha mai pensato che la vita psichica di una donna possa cambiare in modo sostanziale con l'arrivo di un bambino. Per molti anni ne ero stato convinto anch'io, finché la coautrice di questo libro, che è anche mia moglie, mi aiutò a capire che i modelli psicologici tradizionali non rendono conto dell'influenza della maternità sull'assetto mentale della donna. Si trattava di una semplice intuizione, ricca tuttavia di profonde implicazioni sia per chi si occupa professionalmente di salute mentale, sia per ogni donna che entra nel mondo della maternità. Nel corso di questo processo mi resi conto allora ogni neomadre sviluppa un assetto mentale fondamentalmente diverso da quello che avevo in precedenza ed entra in un campo dell'esperienza sconosciuto alle non madri. Scusate. Non contano le motivazioni, le vulnerabilità, le reazioni emotive avute in passato. Quando diventa madre, ogni donna gira a partire da un assetto totalmente nuovo. Dopo aver sospinto ai margini la vita mentale preesistente, l'assetto materno andrà a occupare con forza l'area centrale della sua vita interiore e le imprimerà un carattere del tutto diverso.
L'unicità dell'assetto materno, che fu per me una rivelazione. Per molti versi ora mi sembra quasi un dato di semplice buonsenso. Dopotutto, quando vi preparate a diventare mamme, affrontate un'esperienza che non ha uguali nella vita e per un certo periodo di tempo il fatto di avere un bambino determinerà i vostri pensieri, le vostre paure, le vostre speranze, le vostre fantasie. Influenzerà le vostre emozioni e le vostre azioni e affinerà persino il vostro sistema sensoriale e di elaborazione delle informazioni. Avere un bambino imprimerà una svolta non solo alle vostre scelte e alle vostre preferenze abituali, ma anche molto probabilmente a gran parte dei valori in cui credete. La nuova condizione influenzerà in modo sorprendente tutte le relazioni precedenti e vi porterà a valutare con occhi nuovi i rapporti con le persone che vi sono più vicine, giungendo a ridefinire il ruolo che occupate nella storia della vostra famiglia. In quanto madre darete necessariamente vita a un assetto materno che per un certo periodo di tempo guiderà i vostri passi come la stella polare. Non si tratta semplicemente di una riorganizzazione della vita mentale, ma della nascita di un'organizzazione del tutto nuova che coesisterà accanto alla precedente e con ogni probabilità la influenzerà. E mentre tutto questo accadrà dentro di voi, nella vostra mente, all'esterno, nella vita materiale, sarete chiamati ad apprendere tutta una serie di compiti ugualmente nuovi, come allattare e prendervi cura del bambino, giocare con lui, metterlo a dormire e cominciare ad amarlo. Non c'è da stupirsi se il paesaggio interiore delle madri è stato scarsamente esplorato e poco spiegato. Le stesse mamme trovano a malapena il tempo per riconoscerlo. A questo punto potreste chiedervi come mamma che ne sente parlare per la prima volta. Questo assetto mentale durerà finché vivo. Sulla base della mia esperienza di clinico, ritengo che effettivamente vi accompagnerà per tutta la vita, anche se non sempre avrà una posizione centrale. Subito dopo la nascita del bambino, l'assetto materno occuperà tutta la vostra vita mentale, da dove detterà pensieri e comportamenti. La precedente organizzazione mentale viene semplicemente spinta sullo sfondo, dove resterà per un periodo di tempo variabile, parecchie settimane, parecchi mesi o addirittura molti anni, la cui durata dipende molto spesso dalla realtà pratica ed economica vissuta dalla singola donna, come per esempio il bisogno o meno di riprendere il lavoro. A mano che le necessità pratiche della vita richiederanno una parte crescente della vostra attenzione, l'assetto materno retrocederà in secondo piano, senza però sparire del tutto. Resterà in attesa dietro le quinte, pronto a riportarsi in primo piano all'occorrenza. Quando vostra figlia o vostra figlia avranno bisogno di voi perché sono ammalati, si sono cacciati in qualche guaio o si trovano in pericolo, subito reagirete come madre, indipendentemente dalla loro età. Uno spot televisivo trasmesso per molti anni da un emittente di New York ogni sera alle 10 diceva semplicemente: sono le 10, sapete dove sono i vostri figli? Sono sicuro che a quel punto ogni madre avrà rivolto un pensiero ai propri figli, sia che avessero 40 settimane o 40 anni. In quel momento l'assetto materno reclamava prepotentemente al centro del palcoscenico, pronta a entrare in azione se necessario.